grandi messaggi di questo viaggio amoroso che si ripete nella lezione ripetitiva dei secoli ogni cinque anni una nuova generazione deve imparare a capire che cos'è sesso e che cos'è amore. Per cui se scadono i maestri buoni dell'amore anziché del sesso, quelli del sesso ci guadagnano un sacco di soldi, quelli invece dell'amore non ci guadagnano niente. Ogni cinque anni, allora se perdiamo i maestri, gli insegnanti di questa cosa, siamo rovinati, perché il giovane che nasce animaletto ci vuole 25 anni prima che capisce perlomeno qualche cosa. Dopo 25 anni non fa in tempo, perché si innamora. È ricattato dalla natura, perché quello è un ricatto, lui non lo sa che è un ricatto, ma è un ricatto. Non lo deve fare. E appena l'ha fatto spennanate 25 anni per insegnare a quello l'animaletto nuovo che è arrivato. Arrivato a 50 non tiene più la capa e fa niente. E quindi ha perduto l'impegno. E hai capito com'è la storia? E allora noi andiamo a cercare, quando ci sono queste delusioni d'amore, che insegnano invece. E allora c'è una ragazza, cioè un uomo che è stato abbandonato naturalmente, e in questo abbandono ha sofferto moltissimo. E allora c'è una ragazza che ha capito questa sofferenza, perché nel frattempo si sono diventati coscienti tutte e due della differenza. E allora dice: io non farò mai così, non ti farò mai soffrire. E allora lui gli dice: all'improvviso i regali, mi dispiace per te, un regalo così è una meraviglia di Dio, che belli che siete. Tanto per informarvi, siamo al 46esimo anno, ogni 5 anni scattano. Thank you.
tempo. C'è una rete che la vive male. Oi. 100 anni fa, quando era viva la bisnonna? Lava. Vava, perché Vadilla è la nonna, Vava è la bisnonna. Tu pensi, attenzione, perché io non mi faccio questo recupero per un concetto di esposizione di bravura o di rivisitazione delle cose che non hanno senso. Andiamo a pescare quelle che ci insegnano oggi, alla 10ª generazione. Andiamo a vedere. Quindi, 100 anni ha detto che era viva baba, nanti che fosse Bartolomeo con gli una. Prima che fosse nato Bartolomeo con Leone, lo chiamavano coglione, perché si diceva che ne teneva 3 invece 1. State medito che l'uccella arava. Mi hanno raccontato che l'uccellino lasciava solchi sull'acqua, arava, e si sguazzava a l'occhiata luna. I bambini giocavano nelle acque basse del Chiatamone a destra del castello. Situazione politica del tempo. Era c'era il Marocco che si armava, c'era il re del Marocco che si armava. Come? De panzera, de lanzetto racun. La panzera era la maglia di ferro che si mettevano nelle battaglie corpo a corpo e quindi li proteggeva. Nell'intelligenza dell'uomo nei secoli successivi, precisamente verso la fine dell'Ottocento, quindi sono voluto andare 400 anni di intelligenza, per creare il panzer, un carro armato. Viene dal napoletano, panzer. Ci viene un colpo. Dici, possibile che ci hanno messo, per quella ragione che ho detto all'inizio, se non c'hai i buoni maestri, perdi il terreno. Lanza, concetto rimoto al luogo, missile. Toracone, la palla di ferro con la catena, con la massa, dall'alto in basso, bomba. Poi giovane ad affrontarli mammalucchi, con balestra, le bande con trabucchi, le balestre missili terraria, che stera un tempo che per cavilava, con quello dolce vivere all'antica, Prago portava e non lo danneggiava, anche se andavi girando nudo per la strada, nessuno ti prendeva in giro. Quando va con la diceva la pica, cadeva una cosa umanissima, siete qua io, piglia 6-4, portaci la cola, chi è cola? Che la signora l'ha subito. E l'uomo che per casa ti ha passato, l'uomo che passava davanti alla tua casa, sempre diceva Dio ti benedica, ma non mi parla quella sacruccia, appena dice una parola che subito so fede. Che pensate che sia donna Mariuccia, che cosa ci sta succedendo? Oh bello tempo come si squagliato, come non torni dolce di bannico, pigliavo come fischia la chiamata, tu scendi a un cielo e non torni sa subito, prendevi come fischia una chiamata, 200 uccelli e un fagiano. Le femmine adorose di colata, le donne profumate di bucato, insieme si affrontavano allo vico, si incontravano in mezzo al vicolo, danzando tutte insieme a buona fede, ballando tutte insieme, piene di vitalità, la chiaranzana con la sfonda pede. Tipi di danza cinquecentesche che poi sfociano in quello che si chiama la sfonda pede, che sono la tarantella. La chiaranzana era quella che si ballava in quadrato e c'erano i maschi che facevano e tuc, poi facevano i tic, e poi venivano le femmine anche là da parte e tuc. Poi ci sono sia le femmine che gli uomini, ma non ci potevano e quindi inventarono la tarantella spontapede,
ballata in mezzo alla strada, passava un piffero che subito ballavano in mezzo alla strada, bellissimo. E adesso riflessione del poeta, di che la trovamo questa alianza, di che trovi adesso questa serenità, lo marito si caro alla mogliera, che tutti insieme entravano alla danza, con quelle ciaramelle tanta utere, bastava un piffero e ballarono tutti, e attento al mare, la visione del mare, vediva chioppa chioppa una paranza. Questa si chiama suono onomatopeico dei remi dalla barca, vediva chioppa chioppa una paranza, di quelle antiche semplici leggine, lo vecchia che il tempo marea ci tempo, con il braga strangata lo iupariello. Il vecchio veniva trattato come un neonato, con il pantaloncino, le bretelle e il bottoncino. Attenta adesso, 500 anni dopo, parliamo un poco dei tribunali, tutti sono fatti nuovi evangelisti, alla Summaria fanno come cicali, 0 via 0 sono tutti ambichisti, sono tutti arrampicatori, e a dirlo vero Napoli stai male, che son pochi di buoni assai di tristi, e tale pensi che faccia la manna, tale pensi che sia generoso con te, cachillo è lo più tristo e più ti inganna, e tale pensi che faccia la manna, cachillo è lo più tristo e più ti inganna. Ma come lo sappiamo bene, 5 anni cancelliamo 4 e mezzo, ci pensiamo subito, ci scriviamo, San mi fisso un fuoco. Oh,
Thank you.
E vediamo se è vero, se teniamo l'anima. E allora e vago trovando una cassa fa divinata per non fa che non tengo titoli, non vive rendita, non c'ho un vestito nulla a me, ma cassa mi necessita per forza la giata ne vi c'ha già mettere tutte e che razza di cuore, signori, dimenticate che esiste la televisione, no, senza il televisore io non posso, anzi dammi una copia pure a me, se no me la scordo. Aspetta che prendo questo regime, perché è tanto che non la faccio veramente pure io, la so, naturalmente non è che non la faccio, però non vorrei poi correggere mentre voi fate il giusto e io faccio lo sbagliato. Allora ricominciamo da capo. Vaga trovando una cassa fuori e ha divinato per non fa che non tengo titoli, non vive rendita, non c'ho vestito nulla a me, ma cassa mi necessita per forza la giartane c'ha già mettere tutte le lettere che mi ha scritto Rosina mia, un ritratto formato visita da Bonanno e zia Sofia, non ci recapito, non corre corrando ed il becco d'un pappagallo che noi perdemmo nel 23. Seconda, sono ricordi che in cassaforte sulla tinta del postipa, quando mi privano del companatico io un po' zitto senza sferrare, lo so la vita è tragica ma cassa non l'hanno e c'ha già lettere tutte lettere che mi ha scritto Rosina mia, il mozzone di una stearica conficcato nella bugia, una bambola in miccio, una lettina struscio e una coda di cavalluccio che mi ricorda la meglietà. Ta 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 ta. Oh, questi cantano un po' di più, l'hai che state facendo? Andiamo un po', tanto tenso. Vago trovando una cassa forte, ma qua cascere c'ho vaga di certe reliquie, certo ci meni, si tiene a foro quando sparì. Ah, ah. San Casimiro martire, sta caccia fa mavoni e sa già mettere tutte le lettere che mi ha scritto Rosina mia, la cartella di lire 12 rilasciata dall'agenzia, una bambola e una sega grasso e specchio, una corteccia di cacio vecchia e fracchisciasso color cachì, Adesso ci facciamo la prima. Quando si andava in una serata come questa stasera, e devo dire, vi devo fare i complimenti perché è femminile soprattutto, proprio bellella assai, tutte elegante, solo che noi non abbiamo più quello allo smoking, l'abito da sera, il maschio non se lo metto più perché è casual. Casual, cioè lui è di passaggio, è un caso che si trova là, capite? Per caso. Invece anticamente non ci si trovava, per caso ci andava facendo. Allora, questa è una canzone di una bellezza, di un'eleganza, e che io ve lo faccio sentire, perché al di là di quello che può essere lo scavo del recupero, c'è una letteratura, diciamo così, anche della parola, che è così bella, così elegante. Per esempio, sono l'eterno fatalista che dal mondo s'allontana, eccetera, eccetera. In un guardaroba antico con risvolti in seta nera ho trovato un vecchio amico, il mio abito da sera. E già diventa tutto più elegante, anche l'anima di quest'uomo. Al primo, alla prima, dietro il frontespizio, abito da sera. Allora, spolverando i miei ricordi fra le cose del passato,
come un film riveduto, quel che il tempo ha superato, in un guardaroba antico, coi risvolti in seta nera, ho trovato un vecchio amico, il mio abito da sera. Vedo ancora una fanciulla che non so scordare, socchiudo gli occhi per poter sognare, fu il primo amore. Sospirando la guardai, si chiamava primavera, in un valzer la baciai, ero in abito da sera. Pensa sti due quanto sono belli, quante lettere d'amore, nanda bianca, gialla, clara, danzano tutte nel mio cuore, una danza triste e amara. Una ciocca di capelli nel taschino abbandonata mi riporta gli occhi belli d'una bimba innamorata. Ma perché non t'ho cercata e nulla so di te? Non mai cercata e nulla sai di me? Dove sei tu? Il mio cuore non comprese che tu sola eri sincera e una lacrima discese su quell'abito da sera. Ora vivo di rimpianto nel mio nido abbandonato, ieri ho riso, oggi ho pianto del presente e del passato. L'orologio mi rattrista come un suono di campana, sono l'eterno fatalista che dal mondo s'allontana. Nel dolore un eco lieve mi ripete ogni ora, per non soffrire sai che devi fare, dimenticare. Non c'è più la giovinezza, non c'è più la primavera, resta solo la tristezza. Resta un abito da sera. Vedete che se un'anza strana bicciotta mi è sopra delle spine s'ha fatta una casa. Dopo all'onna s'addorme la notte e una cosa più bella non c'è. Luigi, dorme garbè, o più bello da vite o dormì, sonna da te, paradiso tutti cogli. Più bello da vite o dormì, sonna da me, paradiso tutti cogli. Ogni sera che torna a campagna va cantando la bella canzone, essa dice che ho cuore se bagna sto dolore, o capisco su Dio. Canta Carmè, tanto bella è sta voce a sentire, canta con me, che ad un cielo mi fai salire. Canta Carmè, tanto bella è sta voce a sentire, canta con me, che ad un cielo mi fai salire. E un vascello venetta lontana, e tu sai a sorrente la fata, dopo scoglia tu sta tramontano, ma paradiso sto sito non c'è.
cuor sta fata se tu torna con me. Dopo sto aglio volendo sali. Sorpresa per quelli che diciamo così di questo recupero sulla canzone napoletana è questo fatto che pochi sanno che a Napoli questo decreto imperiale di Federico II era rimasto in auge ed è rimasto in auge fino al 1997 ed è stato abrogato a Maastricht nel 97, sostituito con la lingua inglese per necessità di evoluzione tecnologica. Quindi solamente praticamente da 14 anni, 15 anni che è stato cancellato, perché il decreto imperiale era rimasto intatto ed è tuttora rimasto intatto nell'inconscio e poi nel conscio anche, specialmente dei musicisti, si parla italiano. E noi chi studia musica studia italiano, andando tantino, poco prossimo, poco ma con passione, passionale, tututum, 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 tututum. Ma pochi sanno che alcune delle più belle canzoni italiane sono proprio state scritte dai napoletani, perché la lingua italiana era un fatto, oltretutto, non solo di italianità, ma chi parlava anche italiano era un uomo di cultura, perché il non aveva cancellato questa bellezza. E qui ci troviamo uno degli esempi più semplici: sono 30 giorni che ti voglio bene, sono 30 notti che non dormo più, non ve ne addolorate, ma conviene che non mi abitui a darvi il tu. Io mi sono fermato qua per lasciarvi pensare senza pensare. Non mi addolorare, ma conviene che non mi abbigli a darmi tu. Cioè era un segno di confidenza profanatorio, ma io. E tu dici, scusi signorina, le dispiace se la posso accompagnare? E non so, bisogna vedere se non c'è nessuno che la conosce, che mi conosce. Era un gioco. Ma in realtà era quello che Guido Cavalcante dice: in un boschetto trova pasturella, più che la stella bella al mio parere, cavelli avea, biondetti e ricciotelli, e gli occhi pieni d'amor c'era rosata. D'amor gli domandai mantenente se le facesse piacere d'avere compagnia, ed ella mi rispose dolcemente che sola sola per lo bosco gia. Che ti chiedeva il permesso, insomma, tu possa accompagnare, posso fare una cosa, non vuoi dare un vaso. Quella appena ci dice che ci vuoi dare un vaso, si salta addosso, pum, se la bacio, per man mi prese d'amorosa voglia e disse che donato m'aveva il cuore, me nommi sotto una freschetta foglia, là dove vidi fior d'ogni colore. E tanto vi sentia gioia e dolzore che il dì d'amore parvevi vedere. Perché chissà perché la luce sta proprio in quel momento là, dice Dio, ci sta salvato eterno pure il mio, a quella cosa lì. Faccio un po' così, ma vedi che è un pezzo senza pensare. Cosa da pazzi. Con tanta tenerezza, con la stessa tenerezza che la cantava la mia nonna, e la cantava con una vocetta molto, la mattina si svegliava e cantava sono 30 giorni che vi voglio bene, sono 30 notti che non dormo più, non ve ne addolorate, ma conviene e non mi abiti ancora a darvi il suo. Oh, cara piccina, oh, così
l'addio all'amore, se nell'amore l'infelicità. Negli occhi avete la malinconia, nel cuore avete la felicità. Ogni lacrima vostra è una bugia che ha tutta l'aria della verità. No, cara piccina, no, così non va. Diamo l'addio all'amore, se nell'amore l'infelicità. Forse l'addio, se non verrò stasera, piccina mia, non aspettarmi più. Addio mio sogno, addio mia primavera, nel dirti addio ti voglio dare il tu. No, cara piccina, no, così non va. Diamo l'addio all'amore, se nell'amore è l'infelicità. Thank you.
vissuto tutto il bene, tutto il male che c'è, che ha cullato l'utopia dei suoi sogni per restare accanto a te. Un uomo vecchio come me ha conosciuto ormai la verità. Quella tua, quella sua, quella che diventerà, quella che in un nuovo giorno sulle spalle ci cadrà. Che dicevo ad un vecchio come me, e mi ricordo quello sguardo pieno di malinconia che restava silenzioso, che ascoltava e mi capiva e proteggeva l'entusiasmo della mia utopia. Un uomo vecchio come me, che ha lottato per il bene, per il male che c'è, ora è stanco del suo fare, ora è stanco del suo dire, resta solo qui a guardare. Un uomo vecchio come me, che piano piano sempre ti sorriderà. La verità, quella tua, quella sua, quella che diventerà, quella che in un nuovo giorno sulle spalle ci cadrà. Mi rivedo come te, pieno di speranze nuove, e mi ascolto le parole che tu ora dici a me. Sono le stesse che dicevo ad un vecchio come me. Mi ricordo quello sguardo pieno di malinconia che restava silenzioso, che ascoltava e mi capiva e proteggeva l'entusiasmo della mia utopia. Vedeva che io stavo per sbagliare e mi diceva: vuoi che ti accompagno? Un uomo vecchio come me, che ha lottato per il bene, per il male che c'è, stanco del suo fare, ora è stanco del suo dire, resta solo qui a guardare. Un uomo vecchio come me, che piano piano se ne va, ma sempre ti sorri.
nell'entusiasmo e nell'emozione di questa bellezza. Ho dimenticato di dire una cosa. Avete visto, notato tutti questi piccoli quadri qui? Sì, questi qua. Questo dovrebbe essere lui, quello. Sì, non lo dici, sì, no? Sì, quello sì, sicuramente. Sicuramente. Questi sono tutti i quadri che dipinge questa signorina io. Qua. Che dipinge questa signorina qua.